Bentrovati da Giovanni Pinelli. Oggi è il giorno di NSC Catania. Siamo nella decima giornata del campionato di Serie 2 Giugno di Sud. Si affrontano quest'oggi la squadra di Marco Pagliarini, che ha 9 punti dalla zona playoff, e il Catania invece che secondo in classifica, la squadra di Marco Pagliarini che è all'ottavo posto. Quindi nel pallone per Andrea Castello, che prova a cercare Manfredi, la passaggio per Leonardo Checchini, si rovina Andrea Moglioni, non arriva il pallone, si va dall'altra parte, nuovamente per Checchini in mezzo, poi il pallone Marco Minisini, la rete di Mister Velocità per il vantaggio del Sciecchia, l'espulsione di Calcaterra che va nel pozzetto, buon più per il Catania che spinge con Samuele Catania, il pallone, il gol, azione veloce, il gol di Cacer, dopo l'1-1 realizza anche il 2-2, nessun centrobordo di gol in questo momento in vasca per il Sciecchia, si va da Quaglio, Paprika, si allarga, forse la palla bella, Andrea! Quaglio! 4-2, beffato sul primo palo, Pellegrino! Praticamente 4 contro 3, Catania forse fa male a non giocarla questa situazione perché aveva più spazio. Catania non la gioca sicuramente bene, anche la rosa rischia di perdere il pallone. Le finte da parte di Torrisi. Arriva anche Russo, il tiro e il gol. Andrea Moneroni, Forrest Gump per freestyle, allarga per Mister Velocità. Nuovamente Checchini, le finte Checchini, il tiro, Leonardo! Checchini! 5-5! E invece ha cambiato idea. Palombella, gol! Rete di La Rosa, che raddoppia per il Catania. Samuele Catania, adesso Catania gioca anche con il cronometro, ovviamente la squadra non il giocatore. La Rosa, Russo, il tiro, gol che si è inventato Russo, però forse Viscola poteva fare qualcosa di più. Manfredi Iula, arriva anche Monachioli e c'è anche Andrea Moneroni libero, il pallone per il capitano Andrea Moneroni, in mezzo Davide Romiti, meno 2 per il Sciecchia. E al Pallagalli è finita, il Catania si impone 10-9 nei confronti del Civitavecchia, che ha fatto comunque una bella prestazione anche se gli errori sono stati decisivi.